Ciao a tutti, ci troviamo da L'Operi Strumenti Musicali per rappresentarvi la nuova Grecia Catalina Club Rock, adatta a tutti quei batteristi che cercano un suono profondo perché è costruita appunto in linea di modano e si presenta con un set composto da una cassa 24x14, un tom 12x8 ed un timpano 16x16 con un brullante 14x6. Molto carine anche le finiture dai colori pastello che richiamano un po' più le finiture delle batterie degli anni 60-70. Ve la faccio ascoltare. Grazie a tutti.